Questa è la storia di una bambina, lasciata il 4 luglio del 1969 all'ospedale di Vittorio Veneto, in provincia di Treviso. All'anagrafe si chiama Maria Nicolic e sappiamo che è nata in un piccolo comune della provincia di Gorizia, Staranzano. Oggi lei vorrebbe trovare la sua mamma e il suo papà naturali e per questo lancia un appello. Ascoltiamolo. Eccomi qui, Nicolic Maria. Dalle foto si vede che ho fatto un'infanzia veramente fantastica. Ero felice e sempre sorridente. Ringrazio il Signore che ho avuto una famiglia che mi ha amata e dato tanta gioia e tanto amore fin dal primo istante. Io so che mia mamma stava cercando, per farmi una sorpresa, la mia famiglia di origine. Voleva sapere se avevo dei fratelli o delle sorelle. Io vorrei capire da chi ho preso quegli occhioni neri e grandi. So che sono stata lasciata a Vittorio Veneto nel luglio del 1969 e dopo un periodo sono venuti di nuovo in cerca di me, molte volte. Ecco, adesso speriamo di riuscire a capire da chi ho preso quegli occhioni, quel viso sorridente, e vorrei ringraziare chi mi ha dato la possibilità di vivere in una famiglia felice.